la trovava alla scavalca meno male che ci sono gli alberi meno male che c'è fermato tutto la fia dai, dai su e poi in giù no in giù va che arriva eh va che arriva guarda il vito che tecnica guarda il vito guardalo tutte le trappole le prende lui no facciamo film e andiamo di nascita guarda il vito guarda il vito guarda il vito sarà laСТA e poi guarda le vito guarda il vito primo pezzo siamo sopra qua dai gattone gattone e allora